femminicidio. Se nascono troppi maschi, verrà la guerra, dicevano le nonne. Le donne non si toccano nemmeno con un fiore. Ma se mi piacciono i fiori, mica si può dire che sei subito frocio e alla visita militare ti mandano dallo psicologo. Non piangere come una femminuccia. Fai l'uomo. Dimostra di avere le palle. Chi porta i pantaloni? Mica ti puoi vestire di rosa, commuoverti per i film romantici, amare le poesie sdolcinate, fare le vocine flebili, danzare a occhi chiusi, cantare in falsetto. Mica puoi giocare con le bambole, imparare a cucire, fare a maglia, portare i capelli lunghi o mostrarti nudo alla vita. Tu devi essere uomo, come si conviene. Tutto il resto è roba da culattoni, invertiti, caghinè, pederasti, effeminati, gay, omosessuali, checche, culattoni. Prima le signore, si è sempre detto, e un motivo ci sarà un motivo se tutte le donne che mi hanno educato, mamme, maestre, fidanzate, mogli, professoresse, catechiste, nonne, zie e vicine di casa, complici di tutti gli uomini che mi hanno educato, padri, nonni, zii, amici e compagni di scuola e di spogliatoio, tutti e tutte insieme non hanno che compiuto sempre lo stesso delitto, quello di uccidere la donna che è in me, pezzo per pezzo, colpo su colpo. Nient'altro mi avete insegnato, uccidere e fare a pezzi la donna che è in me. Ed è un miracolo che io sia cresciuto uomo che non uccide le donne fuori di sé. Mica do colpe, no, ma un assassino è un assassino e basta. È femminicidio, è una brutta parola di cui siamo tutti vittime. E questa è una poesia antipatica, fastidiosa, screanzata e fuori luogo. Perché a nessuno piace scoprire che abbiamo sbagliato tutto e che poteva non andare così e che cambiare si può. Per salvare una donna, lascia che due uomini si amino. Lascia che un uomo pianga, che non debba nascondersi quando soffre. Lascia che un uomo sia libero di fallire, di perdere, di soffrire. Per salvare una donna, salva un uomo.